Questa è la forma più alta e sicura di Morpheus 8. Ovviamente non è per tutti. È un trattamento che non tutti possono offrire e non tutti possono sopportare. C'è chi cerca il comfort e c'è chi cerca i risultati. Morpheus 8 Supreme è l'evoluzione più alta del lifting non chirurgico. Rimodella, rigenera e tonifica in profondità, dove gli altri trattamenti non arrivano. Molti lo temono per il dolore, e molti lo evitano per il prezzo. Noi lo offriamo con orgoglio, perché ciò che funziona davvero si sente e spesso ciò che costa poco vale nulla. Ma c'è di più. Qui alla Violetta il trattamento viene effettuato da me, che sono un chirurgo plastico specialista e ho le competenze per poter infiltrare l'anestetico locale in tutto il volto. Il risultato? Massima efficacia, zero dolore, totale sicurezza. E ricordate sempre, no pain, no gain.